In strada le parole non hanno importanza. La vita è come il Krav Maga, una lotta continua per la propria sopravvivenza. La strada a volte potrebbe essere pericolosa. Te lo sei mai chiesto se un giorno ti succedesse qualcosa? Sapresti difenderti se qualcuno ti attaccasse? Sapresti difenderti con testa e classe? Questa è Krav Maga, imparati tutte le mosse e vedrai che metterai al tappeto le teste grosse. Questa è un'autodifesa che ti dà autostima, come un'automobile quando fai pieno di benzina. La consigliamo a voi e a tutte le persone. Krav Maga è la migliore difesa anti-aggressione. Potresti essere attaccato da delinquenti e ladri. KM la tua difesa a 360 gradi. Devi correre, scappare, neutralizzare la minaccia per salvarti la pelle, sì, e salvarti la faccia. Gli elementi fondamentali sono semplicità, velocità, efficacia ed aggressività. Krav Maga, l'autodifesa da strada. Krav Maga, l'autodifesa che si dilaga. Krav Maga, l'autodifesa che ti ripaga. Krav Maga, se non la conosci allora indaga. Krav Maga, l'autodifesa da strada. Krav Maga, l'autodifesa che si dilaga. Krav Maga, l'autodifesa che ti ripaga. Krav Maga, se non la conosci allora indaga. Lo chiamano la belva, forse perché morte. Lo chiamano la belva, lui è Christian Burda. Ha lottato tutta la vita per salire sempre più in alto. A volte è caduto ma si è sempre rialzato. Si è rialzato più forte di prima. Anche nelle giornate storte ha sempre toccato la cima. Il suo motto è: non conta quante volte cadi ma quante volte ti rialzi e vai avanti. Lo chiamano la belva perché è duro come un masso. Gli piace guardare dall'alto verso il basso. La gente lo rispetta, dice che è un grande uomo. Rappresenta il Krav Maga nelle zone di Belluno. Questa autodifesa che ti può sembrare un po' strana ti può salvare la vita perché la strada è una savana. Per strada le parole non hanno importanza. A volte bisogna lottare per la propria sopravvivenza. Krav Maga, l'autodifesa da strada. Krav Maga, l'autodifesa che si dilaga. Krav Maga, l'autodifesa che ti ripaga. Krav Maga, se non la conosci allora indaga. Krav Maga, l'autodifesa da strada. Krav Maga, l'autodifesa che si dilaga. Krav Maga, l'autodifesa che ti ripaga. Krav Maga, se non la conosci allora indaga. Ognuno ha un desiderio, un sogno all'interno che pur di realizzarlo andrebbe contro l'inferno. A volte la vita ci sembra davvero inutile, per questo abbiamo i sogni che ce la rendono utile. Un pizzico di speranza che ci dà la forza di respirare per continuare a lottare e dimostrare quello che sappiamo fare. Ma chi lo avrebbe mai detto, la vita è una lotta continua. Ma giuro che non smetto con questa mia idea ingenua. Puoi piacere a molti ma non puoi piacere a tutti. La vita è come un videogioco, ormai ho capito i trucchi. Come una partita tris, se inizi tu hai già vinto. Quindi poi vuoi il bis perché sei troppo convinto. Ma a volte la convinzione ci fa cadere in un tranello. La vita è un punto di domanda come un indovinello. Quindi il Krav Maga è come la vita normale. Devi sempre lottare per riuscire a decollare. Su! Krav Maga, l'autodifesa da strada. Krav Maga, l'autodifesa che si dilaga. Krav Maga, l'autodifesa che ti ripaga. Krav Maga, se non la conosci allora indaga.